Porca puttana, non ci credo, cazzo! Cazzo! No, non ci credo. Fine del divertimento. Io ragazzi ancora non ci credo, ma è successo, per davvero. Sono uscito per fare il mio primo volo col nuovo DJI Spark e l'ho distrutto, o per meglio dire si è danneggiato in maniera irreparabile. Il video che vedete è un po' così, perché ovviamente non mi ero organizzato per fare un video vero e proprio. Si trattava semplicemente di una prima uscita tranquilla per testare il drone, le sue funzionalità e soprattutto la qualità della fotocamera e del gimbal. Sono andato così nel posto dove vado solitamente, che permette di volare in sicurezza, e dopo aver effettuato tutte le procedure ho iniziato il primo volo. Chi ha visto il mio video di unboxing del DJI Spark sa che ho anche acquistato la Flymore Combo, che tra le altre cose comprende anche il remote controller, un telecomando molto simile a quello del Mavic, anche se con tecnologia differente. Devo dire però onestamente che mi sono accorto che qualcosa non andava fin da subito. Sul mio iPhone, infatti, le immagini streaming della fotocamera dello Spark arrivavano e sparivano di continuo, anche stando molto vicino al drone. In effetti non si è mai allontanato oltre qualche decina di metri in linea d'aria e a 13 metri di altezza. Insomma, il classico volo di riscaldamento. Ovviamente non voglio dire che quello che sia successo sia colpa di questo bug, visto che il drone era comunque sempre perfettamente a vista. In realtà, la colpa è mia, e nonostante non sia il primo drone che ho avuto modo di pilotare, forse ho dato troppa fiducia o probabilmente non ero perfettamente concentrato sui comandi. In particolare sui comandi da fare una volta che il drone è, per così dire, contrario rispetto alla propria visuale, no? Quando dovresti in teoria invertire i comandi delle due levette, invertendo quindi la destra e la sinistra e viceversa. Sostanzialmente l'incidente è avvenuto perché mi sono avvicinato troppo ad un albero e le eliche hanno preso dentro qualche foglia o rametto, con l'effetto che i motori, ovviamente, per proteggersi, si sono spenti e il drone è così caduto improvvisamente a terra. E sì, cadendo a terra ho avuto la sfortuna che deve aver colpito qualcosa danneggiandosi. Ma direi che ora è il momento di farvi vedere quello che è successo. Io però chiuderò gli occhi perché queste immagini mi fanno ancora male. Quando l'ho tirato su a prima vista, mi sembrava che fosse tutto a posto, al di là di qualche graffio delle eliche un po' rovinate, che comunque avrei potuto cambiare in pochi secondi. Ma poi, guardandolo con maggiore attenzione, mi sono accorto che il braccetto anteriore sinistro aveva una lesione vicino al motore. Una lesione strutturale importante, perché si tratta del telaio. In buona sostanza, il drone è da buttare, e quindi, potete immaginare il mio stato d'animo, anche perché avrei voluto portarvi in tempi brevi la recensione qui sul canale. Ma ci sono comunque due buone notizie. La prima, è che mi sono arrivate delle magliette fighissime, tipo questa, e se vi piace vi lascio il link qui sotto. E la seconda, ancora più importante, è che fortunatamente avevo acquistato la copertura DJI Care Refresh, che in sostanza è un'assicurazione che copre eventuali danni accidentali, anche causati da manovre errate del pilota, come nel mio caso. L'assicurazione è disponibile per tutti i droni di DJI e nel caso dello Spark costa 69 euro e consente 2 riparazioni o 2 sostituzioni del drone, pagando rispettivamente 49 la prima volta e 69 euro la seconda, che direi ci stanno se, come nel mio caso, i danni sono così pesanti, e credo che sia necessaria la sostituzione dell'intero drone. Ora io, nel momento in cui sto registrando, ho appena fatto la richiesta d'assistenza e non so ancora come andrà avanti l'iter, i tempi, insomma come funziona il tutto, e soprattutto quando potrò avere indietro il mio Spark per fare la videorecensione, anche perché da quel poco di video girato e che ho potuto realizzare prima del crash, mi pare che la qualità video sia buona, sicuramente migliore di quanto mi aspettassi, e anche la stabilizzazione mi sembra ottima, nonostante il gimbal dello Spark sia a 2 assi e non a 3, come ad esempio quello del Phantom o del Mavic, ma vi lascio giudicare coi vostri occhi.
Insomma, questa è la mia breve storia triste. Un incidente, come dire, del mestiere, no? Ma come le cose belle, come i prodotti che mi fanno divertire o che mi stupiscono, mi sembrava giusto condividere con voi anche questa esperienza. Sicuramente meno bella, ma comunque istruttiva. Istruttiva sul fatto che la tensione non è mai troppa quando si pilota un drone e basta poco per fare un danno. Perciò il consiglio è quello di volare sempre in zone sicure e sgombre, così che al massimo succeda di danneggiare il drone e finita lì. Poi facendo l'assicurazione, si possono limitare anche i danni. A sto punto non mi resta che sperare che tutto vada a buon fine e di ricevere un altro drone il prima possibile. E se avete domande e volete dirmi la vostra, sarò felice di rispondervi qui sotto nei commenti. E dai, se volete consolarmi, lasciate un like al video, che è già qualcosa. Grazie, un saluto da Manuel Agostini e ci vediamo domenica prossima, sempre qui sul mio canale YouTube.